potrebbe essere la volta buona merda ci ha bloccato quella mi curo ok quando volete si può andare o stiamo anche qua dietro non è male come ora è piccolato se ci vede un mitraglione grosso ci sveglia vamos vamos via questa birra beviamoci una bella daff dai semplici e gli attraver questi bastardi trema il piombo via via è pieno di gente ragazzi via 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 no no dentro l'albero siete pazzi via stanno un posto più figo al primo colpo scendiamo comunque dentro qua questo ci spuglio ci spuglio lì tutti quanti in mezzo stufiamoci crediamoci c'è ancora una possibilità dietro questa zolla dietro questa zolla questa questa dietro stufiamoci mamma ecco è tornato bene nel college lucky look rivellato ma rivellato ecco gli ali l'ultimo l'islander ha fatto come l'indiano e la fine di predator che si fa il tagli con l'inconsciente del petto ma ovviamente muore anche come l'indiano e predator però gli ha dato una bella trivelata nelle palle era di assoluto contro il predator